Buongiorno e ben ritrovati la nostra prima edizione. Buona domenica a tutti voi, anche oggi fino all'1:30 per raccontarvi quello che accade sul territorio a partire dalla cronaca. E la cronaca è subito in primo piano perché questa mattina c'è stato un brusco risveglio a Belluno, un brusco risveglio per lo shock del ritrovamento poco dopo le 8 di appunto questa mattina in pieno centro, in una via del centro, come vediamo nelle immagini, del corpo di una ragazza, pensate di appena 19 anni, che è stato trovato in una pozza di sangue in questa strada di Belluno. Siamo proprio in pieno centro. Il ritrovamento è stato effettuato intorno alle 8. Immediatamente sul posto sono giunti gli uomini della polizia, della squadra mobile, per cercare di ricostruire quanto fosse accaduto. Ovviamente non si è esclusa nessuna ipotesi nelle fasi iniziali di questa mattina, nemmeno quello di un omicidio. Poi via via che la mattinata è proseguita e quindi anche le ricostruzioni sono proseguite, si è capito, ma cercheremo di saperlo da Tiziana Bolognani fra pochissimo, che si è giunta sul posto e che vediamo, ecco, la vediamo quasi in collegamento fra pochissimo. Tiziana, tu sei stata sul posto e quindi ci puoi raccontare meglio innanzitutto ovviamente lo shock, perché fatti di questo genere, soprattutto in centro a Belluno, chiaramente creano momenti ovviamente di tensione, anche ovviamente di shock, e poi come si è evoluta la ricostruzione del fatto. Tiziana. Sì, buongiorno, e come avete detto voi, come hai detto tu, la notizia che è arrivata e piombata questa mattina presto, molto presto, attorno alle 8, ha lasciato tutti sotto shock. Si è parlato immediatamente di un atto violento. Ci siamo recati in zona. La zona è una zona centralissima di Belluno, proprio in centro storico. La via si chiama via Pietro Valeriano, è una via di delle case antiche di Belluno, a ridosso di Piazza delle Erbe. Al primo piano, al piano terra, c'è una nota trattoria, di fronte un negozio di articoli sportivi per giovani, per ragazzi, e giovanissima, 19enne. La ragazza che è stata trovata priva di vita sulla strada questa mattina da un passante che ha immediatamente chiamato il 118. In quei minuti proprio stavano iniziando a lavorare i ragazzi che gestiscono la trattoria e che hanno immediatamente sospeso l'attività, si sono portati all'esterno. È arrivata la polizia, prima la volante, poi la squadra mobile con la polizia scientifica. Ecco, vedete nelle immagini la scena alla quale abbiamo assistito comunque da distante, impossibile avvicinarsi al nastro rosso e bianco che è stato sistemato dai poliziotti. Praticamente con il passare delle ore si è inteso che si è escluso l'atto violento e l'ipotesi sulla quale stanno lavorando gli inquirenti, che si sia trattato di un gesto volontario. La ragazza è caduta da un terrazzino che sta più o meno al terzo piano di quella palazzina, proprio sulla curva di via Pietro Valeriano che incrocia via San Pietro. La polizia scientifica ha raccolto alcuni reperti che ha trovato proprio sulla strada, un paio di cuffie, un berretto. Ha portato via le cose pochi minuti fa. La ragazza sembra che sia stata trovata ancora in vita, ma in condizioni disperate, e purtroppo le speranze sono praticamente svanite poco dopo l'arrivo della giovane al pronto soccorso, dove si è precipitato il padre, che in quel momento non si trovava
in casa con la ragazza. Nessuno in quella via conosceva questa ragazza e conosce la famiglia. Sembra che da poco il papà con la ragazza si siano trasferiti dal Cadore lì in centro storico. La ragazza si sa che è una studentessa del liceo artistico di Belluno. In pochi per davvero la conoscevano, per l'appunto perché risiedeva a Belluno da pochissimo tempo. La notizia dell'episodio violento che si era diffuso proprio nelle primissime ore, che aveva causato non solo molta attenzione alle immagini, vedete che c'è stato un via vai di curiosi e ai noi anche di tanti giovanissimi con il telefonino cercavano di riprendere il luogo della tragedia. Vi dicevo, questa notizia ha portato immediatamente in zona l'assessore alla sicurezza del comune di Belluno, Raffaella Damiano, seguito a pochi minuti di distanza dal senatore Luca De Carlo. Si sono portati, ecco li vedete, durante il sopralluogo si sono avvicinati ai poliziotti, hanno poi di fatto saputo quali era, in che modo si stavano orientando le indagini. Una tragedia, ha detto De Carlo, che a Belluno capita raramente, per questo motivo ci siamo portati in zona per capire che cosa fosse successo. L'assessore Damiano ha confermato che la famiglia per il momento non era conosciuta. Noi sappiamo che il padre della ragazza è un professionista che lavora nel settore dell'occhialeria. Cosa vi devo dire? Una notizia che questa mattina un episodio davvero drammatico che ha svegliato tutti ci ha svegliato e ci ha lasciato con il cuore in gola, perché per l'appunto sulle prime si parlava di un episodio violento. Insomma, una ragazza giovanissima, ecco, non possiamo comprendere, è inutile fare in questo momento ipotesi. Tra l'altro anche gli agenti della polizia scientifica con gli agenti delle volanti della mobile sono andati via poco fa. È chiaro che, come avviene in ogni caso di cronaca, fatto di cronaca, episodio violento in questo momento, tutte le ipotesi sono aperte, ma la principale è che per l'appunto si sia trattato di un gesto volontario. Ecco, questo è quello che vi posso riferire. Una notizia che naturalmente ha causato un po' di scompiglio questa mattina e ha lasciato tutti senza parole, anche perché ci si è domandati chi fosse, che cosa fosse successo, perché lì in quel luogo. E gli stessi gestori della trattoria avevano deciso e poi hanno cambiato, penso abbiano cambiato idea poco fa, avevano deciso di, nonostante avessero il locale tutto prenotato, avevano deciso si erano messi a telefonare ai clienti per annullare le prenotazioni, perché non se la sentivano di aprire l'attività praticamente di fronte, affacciati al luogo in cui si è consumata questa tragedia, che come tutte le tragedie di questo genere non ha spiegazioni logiche. Ecco, questo è quello che ti posso dire, Nicola. Grazie davvero a Tiziana per averci raccontato insomma quanto accaduto, e quindi anche un po' lo shock della città. Lo dicevi tu, insomma è un periodo purtroppo che ormai va avanti da tanto tempo, nel quale appena si sente di una giovane donna, di una donna che viene uccisa, è ancora fresca e purtroppo forte l'eco di quanto accaduto a Roma soltanto pochi giorni fa, e quindi chiaramente si pensa subito a eventi di questo genere.
da quanto ci dici, se ci sono poi novità e aggiornamenti ce lo dirai, c'è quest'altra ipotesi primaria. In ogni caso resta un dramma anche per davvero la giovane età di questa ragazza. Grazie. Se posso dirti, forse solo l'unica cosa, è solo, come dire, un ricordo della cronaca durante il lockdown. Proprio in quella via, proprio in quella palazzina, morì all'inizio in circostanze sconosciute un ragazzo, un giovane di 35 anni che venne trovato in fondo alle scale della palazzina, e poi di lì a poco si capì che il giovane era stato colto da malore proprio mentre scendeva le scale, e lì si era consumata in piena solitudine questa ennesima tragedia. Ecco, c'è una coincidenza oggi che ritorna proprio in quella palazzina e proprio in quella via. Grazie davvero, grazie Tiziana Bolognani e Stefano Bozzi che hanno seguito e stanno seguendo questa vicenda. Se ci sono aggiornamenti non ovviamente farti problemi a chiamarci. Grazie davvero. Grazie a voi, buon Grazie. lavoro. Allora, questo dramma che ha scosso Belluno. C'è un'altra tragedia davvero terribile che invece non riguarda il Veneto, non riguarda l'Italia, ma riguarda gli Stati Uniti. Ve la diciamo al volo per farvi un aggiornamento anche di cronaca internazionale. Lo vediamo dall'ANSA: sparatoria vicino a Los Angeles per il Capodanno lunare, ci sono delle vittime. La polizia in California sta reagendo a una sparatoria avvenuta durante i festeggiamenti del Capodanno lunare al Luna Park di Monterey Park, nell'area di Los Angeles, in cui ci sarebbero finora un numero imprecisato di feriti. Lo rende noto la stessa polizia citata dalla BBC, senza aggiungere altri dettagli. La sparatoria è iniziata alle 22 ora locale, alle 7 italiane. Secondo il quotidiano Los Angeles Times ci sarebbero anche dei morti nella sparatoria avvenuta a Monterey Park, vicino alla metropoli californiana, tra la folla che partecipava ai festeggiamenti del Capodanno lunare. Il giornale non riferisce il numero delle vittime e afferma di aver appreso dei morti intercettando le frequenze della radio della polizia che è intervenuta sul posto. Questo dunque a Los Angeles. Torniamo invece nel Veneto, ancora con la cronaca, con la polizia di Vicenza che ha identificato un ragazzo di 16 anni che tra la fine di ottobre e l'inizio di novembre si sarebbe reso protagonista di atti di bullismo, aggredendo violentemente in 2 occasioni un coetaneo, fatti poi denunciati in questura il 12 novembre. È stato proprio la vittima a riconoscere il protagonista degli episodi. A quel punto la madre, che l'aveva accompagnato a scuola, si è rivolta a una pattuglia della squadra volanti presente sul posto nell'ambito dei servizi di prevenzione. Gli agenti, su segnalazione del genitore, dopo aver ascoltato anche il racconto della vittima, hanno proceduto al controllo di un gruppetto di ragazzini, identificando il presunto autore degli atti di bullismo, un sedicenne, accompagnato poi in questura. Alla madre, giunta sul posto, è stato affidato il ragazzo per fare rientro a scuola, quindi un sedicenne accusato di atti di bullismo violenti nei confronti di un coetaneo. Ancora la cronaca con delle auto bruciate nella notte a Mirano. La zona è quella di Ca Rezzonico alle 4:30 circa. L'incendio di 2 auto estesosi anche, lo vediamo dalle immagini dei vigili del fuoco, alla parte esterna di un'attigua abitazione. Nessuna persona fortunatamente è rimasta ferita. I pompieri, accorsi con 3 squadre da Mestre, Mira e con i volontari di Mirano, hanno spento l'incendio ormai generalizzato di una Jeep e di una Lanciatema parcheggiate a ridosso dell'abitazione. Le fiamme si erano già propagate anche alla tettoia in legno della casa. I vigili del fuoco hanno provveduto alla bonifica e al controllo di tutte le travi per escludere ulteriori focolai. Le cause dell'incendio sono al vaglio dei vigili del fuoco. E ci sono aggiornamenti anche sul caso. Abbiamo raccontato ieri della ragazzina di 13 anni che è stata investita a San Polo di Piave da una 91enne in auto mentre stava attraversando la strada sulle strisce pedonali in bici con le amiche. La ragazza è ancora in prognosi riservata, resta in serie condizioni all'ospedale Ca' Fongcello di Treviso, dove appunto è stata portata nel pomeriggio, tardo pomeriggio di ieri. Allora rivediamo il servizio di Christian Arboit che ci ha raccontato ieri sera nel nostro telegiornale quanto era accaduto. Inizialmente aveva perso conoscenza, difatti ai primi richiami non ha dato risposta. Successivamente, anche con l'aiuto appunto di un medico che passava,
ha ripreso conoscenza e da come mi hanno raccontato in una prima ricostruzione anche poi si è lamentata soprattutto per lo shock e probabilmente per i dolori, quindi di conseguenza ecco, era cosciente. Sono stati minuti concitati, quelli vissuti poco dopo le 5 del pomeriggio in via Roma San Polo di Piave, nelle vicinanze del supermercato Ins. Una ragazzina di 13 anni si trovava con un gruppo di amiche, tutte in bici, quando hanno attraversato la strada, sembra sulle strisce pedonali. È qui che è stata travolta da una Y10 guidata da una donna novantenne di Marino di Piave che si è fermata dopo qualche decina di metri in stato di shock. Sul posto il suo M118 che ha condotto la tredicenne, che frequenta la terza media del paese, al Cafoncello di Treviso. Le sue condizioni sono giudicate gravi, in paese c'è apprensione. C'è attesa per capire le condizioni della ragazza, sicuramente dovrebbe aver battuto la testa da come sono le prime indicazioni e quindi di conseguenza quando ci sono questo tipo di traumi bisogna avere sempre cautela. E come dicevamo, la ragazzina, la tredicenne, è ancora in prognosi riservata all'ospedale Cafoncello di Treviso. Adesso torniamo invece a parlare di un caso che vi abbiamo raccontato proprio in queste ore, cioè la chiusura di due scuole, una scuola media e un liceo a Oderzo, perché sono risultate non sicure per il rischio sismico, una vicenda che ovviamente fa discutere. Allora ripercorriamo la vicenda con Christian Arboit. Io sono convinta che non cadrà, ma può essere una convinzione mia. Anche il ponte Morandi era lì da tanto tempo, eppure è caduto, e quindi con questa possibilità ho deciso di chiudere la scuola, perché, come dico, prima di tutto la sicurezza dei ragazzi viene prima di qualsiasi altra cosa. Una decisione sofferta, quella presa dalla sindaca di Oderzo, Maria Scardellato, chiudere la scuola media della città, oltre 500 studenti, cui si sommano altri 300 del liceo Scarpa, ospitati nello stesso plesso. Del resto, la relazione sull'antisismica commissionata a dicembre dallo stesso comune non lascia grandi margini di discrezionalità. Davanti a indicazioni di questo tipo, cioè resistenza del calcestruzzo molto basse, e questa carenza è diffusa dappertutto, non me la sono sentita di lasciare aperta la scuola. L'indagine è arrivata dopo anni sulle montagne russe. È da tempo che l'amministrazione partecipa a bandi sia nazionali che regionali per l'adeguamento antisismico, senza successo. In un caso il cantiere era di fatto pronto a partire. Nel maggio 2021 eravamo già arrivati con l'impresa a iniziare i lavori, ma nel frattempo era successo, avevano cominciato a alzarsi i prezzi e l'impresa, giustamente da parte sua, non ha firmato il contratto perché i prezzi erano saliti e quindi non ci stava più dentro. Il problema ora è organizzativo. Dopo qualche giorno di didattica a distanza, da giovedì prossimo gli studenti saranno trasferiti in altre strutture, 15 aule al patronato Turroni, 10 alle scuole di Piavona, che saranno a loro volta ricollocate alla primaria dall'Ongaro. Questo per i primi 2 mesi, perché immediatamente partiremo con l'ordine delle aule prefabbricate che andremo a collocare nel parcheggio dietro al Foscolo. Allo stesso tempo il Comune dovrà accedere a un mutuo per i lavori di adeguamento stimati in almeno 5 milioni di euro, nella speranza che tra bandi regionali e PNRR si trovino le risorse. Intanto lunedì Scardellato incontrerà i genitori, ai quali ha già inviato una lettera. Posso dire che mi dispiace, ma che anche loro cerchino di capire la mia situazione e la difficoltà che ho avuto nel prendere la decisione e che ho tuttora per portare avanti la problematica. E poi c'è la provincia che fa il punto anche sugli interventi nelle scuole dopo quanto accaduto a Oderzo. Io non credo che ci siano risvolti legali, danni non ne sono stati fatti, nessuno è stato, ha patito pericolo in questo momento. Io credo invece che sia una buona azione amministrativa questa, la sicurezza prima di tutto dei studenti, del corpo docente, e quindi è bene procedere senza se e senza ma. Appoggia totalmente la linea della sindaca di Oderzo, Stefano Marcon, presidente della provincia. Proprio il Sant'Artemio è competente per la parte relativa al liceo Scarpa, visto che l'edilizia degli istituti
istituti superiori in materia dell'ente di secondo grado. In questo caso una parte dei liceali sarà trasferita nei locali della parrocchia San Vincenzo di Oderzo, un'altra a Motta di Livenza, dove peraltro si trova la sede centrale dello Scarpa. Resta il tema di fondo ed è generale, ovvero lo stato di salute delle scuole nella Marca. La decisione di Oderzo potrebbe aprire un fronte fra i primi cittadini. Marconna, dal canto suo, ricorda gli sforzi fatti negli ultimi anni per l'edilizia delle scuole superiori. Le ricognizioni che abbiamo fatto in provincia di Treviso hanno portato quelle risorse che stanno mettendo in ordine tutte le scuole provinciali. In questa di Oderzo non vi era alcuna avvisaglia. Ci stiamo già attivando per candidare la realizzazione di un nuovo plesso in quel di Oderzo, cercando di sfruttare bandi che sono stati messi a disposizione dalla Regione, e quindi faremo le corse per portare a casa qualche risorsa per nuove edificazioni. PNRR che nelle scuole della Trevigiano dovrebbe cubare diversi milioni di euro di nuovi interventi, una pagina questa che per buona parte va ancora scritta. A Venezia nuova acqua alta sul Mediomare oggi, e allora per il secondo giorno consecutivo come ieri è stato utilizzato il Mose, e quindi alle 9 sono stati registrati 114 cm in mare all'altezza della bocca di porto del Lido, 4 cm in più rispetto al limite di 1 metro che non prevede l'utilizzo del Mose, e quindi l'apertura dell'attività del Mose, che il rialzo delle paratoie anche oggi come ieri. Noi invece restiamo nel veneziano, ma ci spostiamo a Mirano. Vedo il nostro Lucio Zanato per parlare di un tema caldo in questi giorni, in queste settimane, che è diventato caldo anche dopo l'allarme lanciato proprio ai nostri microfoni con un nostro servizio sul futuro del radicchio di Treviso. Allora parliamo di radicchio con te, Lucio. Dove ti trovi? Buongiorno Nicola, buongiorno ai telespettatori di Antenna 3. Mi trovo in piazza Mirano, come vedete, una delle piazze più belle del Veneto, sicuramente della provincia di Venezia. Siamo qui perché è tornata la festa del radicchio, quindi sono i due i temi in realtà. Il primo sicuramente il radicchio presente e futuro, abbiamo lanciato l'allarme sul calo della produzione, sui problemi che hanno appunto i coltivatori, ma qui torniamo anche perché sono 2 anni dal Covid che non si faceva più questa manifestazione, che è una delle manifestazioni tipiche della piazza qui di Mirano, e siamo con il sindaco Tiziano Baggio. Sindaco, per voi cosa significa ritornare in piazza? Mirano è la sua piazza, quindi poter riprendere le manifestazioni che svolgiamo nella nostra bellissima piazza è molto importante. Significa l'orgoglio di un territorio che è un territorio a forte vocazione agricola, significa l'orgoglio di proporre un prodotto che è prodotto solamente in 24 comuni del territorio tra Venezia, Padova e Treviso, e significa anche mangiarsi un bel risotto al radicchio. Senta sindaco, però voi siete in quella fascia che per molto tempo è stata una fascia che dava lavoratori a Porto Marghera. Qui è nato il metalmezzato forse per certi versi. Adesso quanto è cambiata la vostra economia e quanto l'economia di questo territorio è più vocata all'agricoltura? Perché c'è un ritorno soprattutto dei giovani, l'abbiamo visto oggi anche con la scuola agraria. Sono stato oggi a visitare la scuola agraria, dove è stata ben descritta la lavorazione del radicchio, una lavorazione importantissima, di altissima qualità, di altissima specializzazione. Questo è il futuro della nostra agricoltura, e quindi Mirano sta andando verso una vocazione di tipo turistico, ma un turismo legato alle proprie radici, e Mirano è a tutti gli effetti da sempre una città agricola. Grazie al sindaco, noi invece proseguiamo perché all'interno di questa mostra c'è anche una premiazione che è voluta da CIA Venezia e siamo con il responsabile di zona, Almerino Durante. Buongiorno, noi siamo venuti qui perché oltre che parlare della premiazione, quindi dell'interesse delle giovani generazioni, ricordiamo che ha vinto una primaria qui di Mirano, il primo premio è anche un premio in denaro che serve proprio per incentivare la conoscenza, la cultura del radicchio nelle giovani generazioni. Siamo venuti qui per capire un po' invece qual è la situazione della produzione, perché qualche settimana fa alcuni produttori hanno detto è un problema, il cambiamento climatico sta creando notevoli problemi alla produzione del radicchio, l'IGP addirittura ha cambiato disciplinare. Presente e futuro di questo prodotto, di questo nostro prodotto? Buongiorno a tutti. Allora, quest'anno è stato un anno caratterizzato da un andamento climatico molto problematico per la produzione di radicchio. Iniziamo da luglio, siccità, problemi a preparare il terreno, dopo piantare le piantine con quel secco, quei calori là, quindi
gasolio caro, molto caldo e problemi anche di attingere l'acqua anche dai pozzi o dai fossi addirittura. Man mano che siamo andati avanti pensavamo che il tempo ci desse una mano, abbiamo fatto un autunno ancora con il caldo, non arrivavano le prime brinate, dovuto irrigare anche il mese di ottobre dove che gli altri anni c'erano già le prime brinate, quindi ancora avanti con il radicchio col tempo che non ci dava una mano. Novembre, dicembre si va avanti ancora, le brinate stendono ad arrivare, però diciamo che il radicchio abbiamo avuto un bel prodotto, buono, organolettico, un fittone un po' più lungo degli altri anni perché non ha fatto il freddo, diciamo, non ha rispettato. Però dicono che c'è un calo del 30% della produzione, tanto è vero che addirittura questa cosa è arrivata a Roma, c'è una interpellanza dei senatori della Lega al ministro Lollobrigida proprio con opere di sostegno della produzione del radicchio, ma è veramente così? Sì, perché come stavo dicendo, il tempo, giustamente, il radicchio non ha finito la sua fase di lavorazione, ha sempre continuato a lavorare, quindi la pianta non ha fatto un bel ceppo pieno, si è allungandosi si è un po' vuotata come cuore, ha fatto il fittone un po' troppo lungo, troppo come foglie, e quindi c'è un 25-30% di peso in meno rispetto agli altri anni. Senta, ma allora i conti tornano per voi che fate produzione di radicchio? Purtroppo no, perché abbiamo meno resa per ettaro e quindi abbiamo meno peso, meno soldi in tasca. Ma è vero che poi c'è anche il tema della grande distribuzione che vi impone, diciamo, tenere dei prezzi bassi? Sì, purtroppo, perché o consegni così o purtroppo, sebbene che c'è meno produzione, il prezzo ce lo fanno loro. Noi siamo in mano alla GDO, alla grande distribuzione, che loro ci impongono certi prezzi, ovviamente fanno sempre le offerte sempre sulle nostre spalle di noi produttori. Grazie, proprio per questo adesso invece sentiamo Federica Senno, che è il presidente di CIA Venezia. Federica, abbiamo sentito il lamento dei produttori, abbiamo visto del tema del cambiamento climatico. C'è da lavorare, insomma, in questo prodotto perché questo prodotto continui ad essere un prodotto tipico, un prodotto identificativo di un territorio. Sì, sicuramente il radicchio tardivo è un prodotto di qualità che identifica 2 province, 2 territori, sicuramente è un prodotto importante anche dal punto di vista economico per il mantenimento del nostro territorio e delle nostre aziende. Ma cosa si può fare per far sì che anche i giovani comunque continuino a portare avanti questa produzione? Perché se continua a calare, se continua il cambiamento climatico, se le rese non ci sono neanche economiche perché la GDO impone i prezzi, qui non andiamo da nessuna parte. Beh, sicuramente è un periodo difficile per tutte le colture, per il cambiamento climatico. Cosa si può fare? Si può provare a incentivare il proprio prodotto, a venderlo direttamente, a bypassare quella che è la catena della grande distribuzione quando è possibile. Altri modi è complicato, sicuramente bisogna prestare attenzione a quello che è il mondo agricolo e incentivare le attività, soprattutto le nuove generazioni e i nuovi agricoltori. Nicola, se hai delle domande? Volevo chiederti qualcosa di una legge regionale, insomma, che so di cui ti stai occupando anche della nuova legge regionale sul chilometro zero e distributori automatici di frutta fresca, è così? Sì, esatto, parlavamo prima del bypassare la GDO. Lo si può fare con questa legge di tutela del chilometro zero o comunque della produzione di prossimità? Quella legge che è stata approvata in questi giorni proprio a Venezia. Sì, questa è sicuramente una proposta di legge che può aprire ulteriori strade al mondo agricolo. Il fatto di poter inserire all'interno delle mense scolastiche i prodotti di prossimità dei nostri agricoltori sicuramente può essere un aiuto per gli agricoltori stessi, ma anche per i nostri giovani che consumano nelle mense scolastiche dei prodotti di qualità e del luogo. Lei tra l'altro per altro prodotto, ovvero per i latticini, per i formaggi, un po' di filiera corta la sta facendo e mi pare che i risultati ci siano. Sì, diciamo che... Perché lei è produttrice, ricordiamo che lei ha l'ultima stalla di mare, proprio a ridosso di Jesolo, con una produzione di latte di alto livello, nonostante i costi degli allevamenti siano comunque molto alti. Sì, diciamo che appunto avere un rapporto diretto con il consumatore finale non solo ti fa sì di creare un rapporto, un legame e una fiducia reciproco, ma sicuramente abbatte i costi di quelli che sono gli eventuali intermediari.
Per ultimo, c'è anche questa idea di distributori automatici di frutta fresca. Incentiveranno anche la frutticoltura nei nostri territori? Beh, sicuramente può essere un'altra opportunità che può essere colta dagli agricoltori. Non credo che risolveranno il problema, ma sicuramente se qualcuno ha questa visione e questa nuova idea imprenditoriale può intraprenderla. Se non ci sono domande ti restituisco la linea. Grazie, è stato chiarissimo anche la tua ospite, grazie a Lucio Zanato per questo collegamento. Noi andiamo velocemente in pubblicità, poi abbiamo lo spazio per parlare di tante cose, soprattutto la politica. Parleremo del caso intercettazioni, di un ministro Nordio a quanto pare accerchiato anche un po' dai suoi alleati di governo, l'autonomia, i primi 100 giorni di questo governo. A fra pochissimo la pubblicità. Il tema dell'autonomia è un tema importantissimo per quanto riguarda le imprese e riteniamo che sia passato anche già troppo tempo. Così parlò Gianluca Cavion, presidente di Confartigianato Vicenza. L'autonomia è una priorità per le aziende. Un'istanza che questa settimana è stata lanciata anche dalla Regione Veneto in pressing sul governo perché il disegno di legge sull'autonomia venga inserito all'ordine del giorno nel primo Consiglio dei Ministri utile. Vediamo troppi ostacoli anche all'interno del governo di centrodestra, quindi vogliamo capire chiaramente anche da questo governo se hanno intenzione di dare una risposta chiara e concreta ai cittadini del Veneto che hanno votato in massa a favore dell'autonomia, oppure se qualcuno a livello romano con qualche scusa vuole ancora prenderci in giro. Chiediamo anche noi al governo che ci sia un'accelerazione per arrivare a conclusione di questo tema molto importante. Si sono succeduti 5 governi dal 22 ottobre del 2017, quando il 98% dei veneti che ha partecipato al referendum regionale consultivo si è espresso a favore dell'autonomia, una riforma importante per tutto il mondo dell'impresa. Riteniamo che l'autonomia sia una riforma molto importante perché c'è vicinanza tra l'amministrazione locale, le imprese e i cittadini e possa essere misurabile su come vengono spesi i soldi. Non solo l'autonomia però, la flat tax è uno dei cavalli di battaglia del governo nella prossima riforma fiscale. Per quanto riguarda la riforma sulla flat tax, siamo stati anche colpiti in maniera positiva. La cosa che ci lascia un po' perplessi è che incide su una percentuale molto bassa di imprese. A livello provinciale incide per il 2,6%, dunque un'incidenza che non dà tanto respiro alle nostre imprese. Il giudizio sui primi 100 giorni di governo da parte di Confartigianato è comunque positivo, ma ci si aspetta qualcosa di più. Il governo in questo momento è riuscito a fare quello che poteva fare. Le risorse sono poche e sono riusciti a distribuirle in maniera anche equa e certamente ci aspettiamo qualcosa di più. Un governo che è salito in un momento così difficoltoso, possiamo dire che ha raggiunto una buona sufficienza aspettando qualcosa di migliore. Rieccoci in diretta, dunque la sufficienza da parte di Confartigianato Vicenza, questo è il voto dei primi 100 giorni del governo Meloni, ne parliamo anche di altro ovviamente, ma partiamo da qui con i nostri ospiti. In collegamento Skype Alberto Villanova della Lega, buongiorno e buona domenica. Buona domenica a voi. Qui in studio abbiamo Omar Bau, Azione Terzo Polo, esatto. Buongiorno e buona domenica. Buongiorno a tutti. E si sta per raggiungere fra 10 minuti è qui Antonella Tocchetto del Partito Democratico, che questa mattina era impegnata nella riunione del PD cittadino con, a quanto pare, poi ce lo faremo raccontare, anche Giorgio Denardi, il candidato del centro-sinistra alle amministrative a Treviso, e quindi parleremo anche con lei non solo di questo, ovviamente non solo di amministrative, ma in attesa che arrivi Antonella Tocchetto partiamo subito con questi 100 giorni di governo che sono stati 100 giorni caratterizzati ovviamente dall'emergenza delle bollette, i decreti, ma anche qualche retromarcia e qualche polemica. Ce n'è una in particolare di cui parleremo, che è quella delle intercettazioni, che riguarda il ministro Nordio, il ministro proprio trevigiano Carlo Nordio. Allora, Bau, qual è il suo voto per i primi 100 giorni del governo Meloni?
Insomma, avevamo avuto grandi promesse durante la campagna elettorale, un governo che ci aspettavamo fosse pronto perché corroborato appunto dalle grandi aspettative che avevano i componenti del governo e dei partiti che andavano ad elezioni, e infine devo dire non è stato così positivo perché per la finanziaria non è stata una finanziaria molto efficace dal nostro punto di vista, avrebbero potuto fare di più, chiaramente la coperta era corta, chiaramente i tempi erano stretti, però insomma se dici che ti stai preparando da lungo tempo eccetera e poi il risultato non è così positivo come ci aspettavamo, insomma questo non è un risultato a mio parere positivo. Faccio un attimo il tecnico. Sì. Oh, prego, scusa. Alzo un po' il microfono perché il microfono è un po' sceso, allora intanto lei continua a parlare. Certo. Il bello della diretta è anche questo. Esatto. E un'altra cosa che devo dire non è stata positiva è stato anche il discorso della benzina, che abbiamo uno sciopero la settimana prossima e sicuramente il governo avrebbe potuto fare meglio, avrebbe potuto fare di più. Sullo sciopero in particolare, se posso fare un appunto, io trovo legittimo che il governo abbia fatto la scelta politica di non rinnovare lo sconto sulle accise, però non trovo corretto che il governo non abbia deciso di giustificare questa scelta. All'inizio si è parlato quasi si è quasi data la colpa ai benzinai, che sono l'anello finale della catena e di certo non è colpa loro. Si è parlato sì, non è stato corretto, quindi io avrei apprezzato di più che il governo avesse chiaramente espresso la sua posizione, la sua scelta politica, senza andare a dare le colpe alle speculazioni dei benzinai, che sappiamo tutti non è così. Ecco, quando si è insediato il governo Calenda era stato chiaro, non abbiamo pregiudizi di sorta e quindi giudicheremo in base a quello che vediamo. Insomma, quindi il giudizio com'è? Sospeso? Beh, ancora sospeso perché sono passati appunto 100 giorni, però devo dire ad ora ci sono state delle cose positive, ad esempio come ha citato lei prima il ministro Nordio, di cui ci troviamo molto in linea e siamo sostenitori, sosteniamo la sua posizione garantista, sosteniamo la limitazione che vuole fare sulle intercettazioni, sosteniamo anche se vorrà cassare l'abuso d'ufficio, noi siamo favorevoli. Alcune cose, come ho detto, alcune cose positive, alcune cose meno, vediamo. Per ora sì, non sono così positiva da queste prime cose, però comunque come sempre noi guardiamo quello che effettivamente faranno e in base a quello ci comporteremo e daremo il nostro supporto dove effettivamente condivideremo le proposte. Villanova, la conosciamo come una persona schietta che non ha peli sulla lingua, ci dà un voto di questi primi 100 giorni del governo? No, guardi, non credo spetti a me dare un voto al governo. Io credo che, considerando il fatto che noi della Lega comunque siamo stati al governo anche con Draghi nella passata legislatura, qualche mese fa, e quindi conosciamo bene quali siano le difficoltà di essere al governo in un periodo difficile come questo, con quello che abbiamo passato dalla guerra, pandemia, ne abbiamo visto di tutti i colori, la crisi energetica. È abbastanza, dal nostro punto di vista, è abbastanza chiaro che un governo insediato da 100 giorni non ha la bacchetta magica per poter, diciamo, riscrivere la storia o cambiare le sorti del paese nel giro di così poco tempo. Logico che comunque sono state fatte delle scelte, ricordiamoci che abbiamo visto una finanziaria elaborata nel giro di un mese e mezzo, perché il governo si è insediato, se non sbaglio, il 13 di ottobre e entro fine anno ha approvato una finanziaria. Già questo è un ottimo risultato non scontato. Una finanziaria difficile dove 2/3 degli investimenti, di quelle che sono le disponibilità, vengono dedicate al contrastare l'aumento delle bollette e la crisi energetica, quindi circa 20-21 miliardi sulla crisi energetica e 10 miliardi di spesa libera. Logico che si potevano fare tante cose con questi 10 miliardi, in realtà non tantissime perché non stiamo parlando di numeri così alti. La Premier Meloni si è assunta la responsabilità, l'ha dichiarato pubblicamente per quello che riguarda il mancato taglio delle accise e ha deciso di andare a impegnare i fondi che prima erano sulle accise su un altro tipo di sostegno alle fasce più deboli. Logicamente per vedere i benefici di questo tipo di impostazione ci vorranno alcuni mesi, perché non sono così immediati come gli sconti alla pompa di benzina. Nessuno, penso e spero, volesse dare la colpa ai benzinai, che sono l'anello debole della catena
dal punto di vista energetico, sono l'ultimo anello e quello dove diciamo c'è il contatto con i cittadini. La speculazione ovviamente dal punto di vista energetico avviene a piani ben più alti, quindi avviene dalle compagnie petrolifere che possono più o meno far cartello, sulle grandi piazze di commercio che abbiamo visto andare a influire sui prezzi della benzina, del petrolio oppure sui prezzi del gas. Basta pensare solo al fatto dell'Unione Europea che finalmente dopo mesi e mesi riesce a mettere un tetto al prezzo del gas, un tetto altissimo tra l'altro. Questo ha come risultato immediato ha avuto un crollo dei prezzi. Perché? Perché essenzialmente erano prezzi che non erano sostenuti da qualcosa di concreto, ma era pura e semplice speculazione. Questo sta arrivando anche sulle pompe di benzina, lo vediamo perché il prezzo del barile del petrolio è quello che era qualche anno fa e non avevamo prezzi della benzina così alta, quindi sicuramente c'è una speculazione alla base. Il governo sta intervenendo andando a sostenere quelle che sono le fasce più deboli della popolazione e, come dicevo prima, si vedrà fra qualche mese l'effetto di quelle che sono state queste iniziative. La convince quello che ha detto Villanova? Ma mi convince in parte. Io concordo assolutamente che un governo non ha la bacchetta magica e concordo però sì, anche sul discorso ad esempio della benzina. È vero che il governo ha scelto un'altra via, però è anche vero che lo stesso governo comunque è andato a finanziare il settore calcio per un importo circa uguale alle accise che sono state rimesse, quindi circa 1 miliardo di euro, se non ricordo male, tipo 998 milioni. E questa è una chiara scelta politica, anche questa. Quindi io dico, non vado a contestare le scelte politiche che un governo legittimamente prende. Ha peccato molto sulla comunicazione e tant'è vero che abbiamo anche questo sciopero che comunque è sicuramente un effetto di questo fatto. Il taglio delle accise, in realtà il taglio delle accise costa più o meno 1 miliardo al mese, questo è più o meno l'importo che è stato diciamo, impegnato dal governo Draghi per il taglio delle accise, che nella passata legislatura erano circa 9 miliardi, quindi stiamo parlando di un impegno di spesa notevole. È anche vero che lo Stato comunque dalle accise guadagna parecchio, perché non dimentichiamoci che la prima fetta di guadagno su quello che è la spesa del cittadino alla pompa di benzina è allo Stato, il 60% va in accise e va in IVA, quindi ricordiamoci che il primo che va a guadagnare dall'aumento dei costi è proprio lo Stato, e questo è sempre stato così. Quindi è stata una scelta politica, questa è stata rivendicata dalla Presidente Meloni. Ripeto, noi della Lega eravamo al governo anche prima, quando è stato fatto lo sconto delle accise, e quindi capiamo benissimo qual è l'impostazione. Sono due approcci diversi. La Presidente se ne è assunta la responsabilità in maniera molto decisa con un video che ha pubblicato, quindi io immagino che quando è stata presa questa decisione avesse tutti gli elementi, quelle che sono anche le proiezioni nei prossimi mesi, per capire insomma come fare ad aiutare le fasce più deboli della popolazione. Insomma, lei dà fiducia insomma, a questa decisione, di fatto come alleati dovete accettare anche questa decisione? Ma non è che dobbiamo accettare, io credo che non sia stata una decisione presa a cuor leggero, questo sicuramente no, perché mentre uno sconto alla pompa di benzina è immediato e quindi i cittadini se ne accorgono subito, applicare quelle che sono altre forme di sostegno con assegni familiari o il credito, per quello che vari crediti d'imposta oppure il quoziente familiare, il cuneo fiscale, cioè tutte queste iniziative non sono così immediate, quindi è logico che i cittadini si accorgano prima dell'aumento del costo della benzina e si accorgano poi magari di avere una busta paga un po' più pesante o alcune detrazioni maggiori. È una scelta politica, e quando dico che la Presidente Meloni l'ha rivendicato con forza, probabilmente i dati che ha in mano ovviamente un Presidente del Consiglio sono diversi da quelli che vediamo noi sui giornali, e quindi avrà scelto sicuramente con una base importante di dati a proprio favore. Allora, c'è un altro tema, poi volevo chiedere anche dell'autonomia, perché noi siamo partiti in questa fase, diciamo, parte politica della nostra prima edizione parlando proprio di autonomia e le parole di Confartigianato. Velocemente, Villanova, sull'autonomia qualcosa si è detto tra leghisti e esponenti di Fratelli d'Italia in queste settimane, diciamo? Vedo che sorride. Sì, sorrido perché
sicuramente anche grazie alle vostre reti i giornali questa settimana non sono stato molto, molto delicato nei confronti di alcuni ministri di questo governo, perché ho detto che alcune dichiarazioni di queste settimane, di questi mesi di alcuni ministri sono molto simili a quelle che erano le dichiarazioni di Di Maio durante il Conte 1, brutta esperienza che abbiamo fatto qualche anno fa. Io credo che sull'autonomia ci siano grandissime aspettative. Anche qui la Presidente Meloni si è detta garante di quello che è un accordo di programma che ci ha portato al governo di questo Paese. In questo accordo di programma c'è l'autonomia, è scritto a chiare lettere, i veneti lo aspettano da troppo tempo, non per colpa ovviamente di Fratelli d'Italia o della Meloni, questo è scontato. Logico che sentir dire da alcuni ministri che l'autonomia spacca il Paese, che la secessione dei ricchi, che non bisogna lasciare indietro il Sud o questioni di questo tipo, sinceramente è inaccettabile. Dal mio punto di vista, e parlo puramente personale, è inaccettabile, perché io non credo che dopo tutti questi anni si possa ancora stare lì ad ascoltare qualcuno che mette in dubbio il fatto che la nostra richiesta di autonomia sia un'autonomia che va sicuramente a dare più possibilità al Veneto, ma senza aumentare di €1 quello che è la spesa dello Stato nei nostri confronti. Anzi, abbiamo sempre ribadito che se noi come veneti, dovessimo in qualche modo fare delle economie e generare comunque delle economie che potrebbero dare più risorse alla nostra regione, una parte sarebbe destinata a quelle regioni del sud che sono rimaste indietro non per colpa di un'autonomia che non c'è e non c'è mai stata, ma rimaste indietro per una classe dirigente che negli ultimi decenni ha sempre amministrato senza far progredire le proprie regioni. Quindi quando leggo anche alcune dichiarazioni che arrivano da governatori del sud, amministratori del sud o da candidati alla segreteria del PD di un certo tipo, sinceramente verrebbe quasi da sorridere, perché sono totalmente surreali. Chi dà la colpa all'arretratezza di alcune regioni del sud, al Veneto, alla Lombardia, all'Emilia Romagna, regioni che vogliono semplicemente avere la responsabilità di governare meglio il proprio territorio, lo fa solo per distogliere l'attenzione dal vero problema di queste regioni, cioè il fatto di avere una classe dirigente che ha approfittato dei propri territori invece di farli crescere. Allora, ci torniamo sull'autonomia fra poco, prima però volevo introdurre un altro tema e così facciamo entrare anche Antonella Tocchetto che è arrivata, ci calza a pennello perché parliamo della questione intercettazioni, un ministro Nordio che è un po' nel mirino delle polemiche da giorni. Vi faccio vedere una cosa interessante, 2 giorni fa ospite del nostro direttore Luigi Bacciali nel Focus TG della mattina su Rete Veneta c'era Francesca Zaccariotto. Francesca Zaccariotto ha raccontato, parlando proprio delle intercettazioni, della sua odissea che ha vissuto di 7 anni, un'accusa, come ricorderete, di abuso d'ufficio, altro tema peraltro di cui si è parlato proprio con Carlo Nordio in questi mesi, insomma un'accusa di abuso d'ufficio, un processo lungo 7 anni e poi le intercettazioni. Allora sentite cosa ha raccontato al direttore Luigi Bacciali Francesca Zaccariotto e ripartiamo da qui e poi nel frattempo entra Antonella Tocchetto. Sentite. Io mi sono difesa per quasi 7 anni dall'abuso d'ufficio. E insomma anche questo è un tema che è particolarmente discusso. È stata una vicenda molto dolorosa, no? Ecco, esattamente. E per fortuna insomma è finita bene per il coraggio che ho avuto anche di affrontare non solo l'indagine ma anche il processo. E, ecco, io ho avuto centinaia di intercettazioni e mi difendevo da un abuso d'ufficio dove il costo dell'amministrazione erano 1.300 euro. Ecco, questo quindi non dico per sentito dire, ma per fatti che direttamente ho vissuto. Quindi credo che cominciare e centinaia di intercettazioni significano uomini che devono rimanere per tempo continuo ad ascoltare e che poi ho anche vissuto l'uso che ne è stato fatto di queste intercettazioni, dove comunque io mi sono trovata che venivano riportate delle piccole frasi di una conversazione. Ne ricordo uno
in particolare con la mia dirigente, dove io le dissi in questa telefonata: mi dispiace che lei sia stata indagata, dissi male non fare, paura non avere, stia tranquilla, e l'interpretazione che fu data è che siccome io supponevo che potevo essere intercettata, non parlai con la mia dirigente per paura che, ecco, questo per dirle, ha capito? Oppure delle piccole parole che poi, non legate al resto della conversazione, venivano chiaramente dai PM utilizzate per altri fini. Mi difendevo da questo abuso d'ufficio perché avevo in qualche maniera influenzato la dirigente nel far fare questa attività socialmente utile a questo soggetto. Il movente che era stato individuato era che comunque questo soggetto che spacciava sostanze stupefacenti, io l'avevo spinto a fare queste attività perché lui era il mio fornitore di droga. Ecco. E questo anche alla luce del fatto che in telefonate che erano per l'appunto state intercettate, quando fu detto a questa persona: ma cosa hai fatto tu al sindaco Zaccariotto, questo nella telefonata si sente che fa il gesto di con il naso, no? Come si fa quando... Da cocainomane. Esatto, da cocainomane. E quindi faceva intendere che il rapporto tra me e lui si basava su questo tipo di... Ecco, questo per capire l'uso delle intercettazioni. Non solo, pensi pure che io mi sottoposi a tutta una serie di procedure per dimostrare che non avevo mai fatto uso di sostanze stupefacenti e così via. Ma questo semplicemente prendendo, hai capito, una parte di questa telefonata tra questa persona indagata ed un altro spacciatore. Ecco, quindi immagini questo cosa può significare, non solo, voglio dire, per quella che era la mia figura di sindaco, ma anche per me come persona e per la mia famiglia, e per difendersi anche da una calunnia di questo genere. Sono stati impiegati 7 anni. Allora, questo è il racconto di Francesca Zaccariotto al direttore Luigi Bacialli. Ci è venuta a trovare, eccola qui, Antonella Tocchetto. Buongiorno Partito Democratico, buona Buongiorno domenica. a tutti e buona domenica. Allora, fresca di assemblea del PD cittadina, allora fra poco ci racconta, però non posso non partire da qui, così iniziamo anche. Vi chiedo di essere sintetici nelle risposte perché abbiamo mezz'oretta circa, per cui non è molto tempo. Allora, Carlo Nordio, nell'occhio del ciclone, il suo discorso alla Camera è stato vissuto come un attacco ai PM e anche ai PM antimafia. E poi ha detto non verranno toccate le intercettazioni che riguardano la mafia e il terrorismo, noi vogliamo combattere l'abuso. Allora, da esponente del Partito Democratico e ovviamente anche da avvocato, cosa dice? Allora, la questione è sicuramente delicatissima. Le intercettazioni sono molto utili e sono servite nel corso degli anni, diciamo così, giuridici di scoprire e anche portare all'arresto alcuni soggetti. Io capisco perfettamente la Zaccariotto perché lo vivo tutti i giorni con i miei clienti, seppur non sono una penalista, il fatto che comunque nel processo si deve potersi difendere e non essere, come dire, nella preoccupazione che il processo ti travolga. Però sulla questione delle intercettazioni io sposo un po' invece la Bongiorno, che dice sono utili in tutti i casi. Bisognerebbe, e la Zaccariotto l'ha dimostrato, anche che alcune intercettazioni vengano inserite in una dinamica di ascolto, perché poi c'è l'intercettazione telefonica ma anche quella ambientale. Quindi è uno strumento utilissimo ma molto delicato. Nordio lo sa bene, secondo me Nordio sconta il fatto di non essere un politico, per cui parla un po', come dire, apertis verbis, come lo fa anche con noi avvocati. Io ho avuto modo di confrontarmi, ad esempio sulla questione dell'abuso d'ufficio, io ho molto discusso con lui e lui è contrarissimo. Io lo trovo giusta la sua posizione, nel senso che molti sindaci alla mattina si svegliano e possono rischiare con qualsiasi firma di subire un abuso d'ufficio. Però sulle intercettazioni invece secondo me bisogna essere molto seri e sono necessarie
necessarie. Bisogna però trovare le modalità per renderle funzionali al processo e quindi al trovare sostanzialmente le persone colpevoli, quindi salvaguardare i casi come è successo alla Zaccariotto, ma nel contempo buttarle via proprio no, quindi utilizzarle ma con grandi capacità. Serve sicuramente in tutto questo, perché nell'ambito delle intercettazioni e anche delle questioni relative ai processi, quello che veramente manca, e credo che Nordio lo sappia, sono magistrati, perché a volte le cose le fanno frettolosamente perché sono in pochi e hanno tempi stretti per decidere, e personale nei tribunali. Manca il personale. Se noi abbiamo tutte queste cose qui, le intercettazioni servono e devono essere mantenute, ma vanno vagliate, perché bisogna vagliarle. Bau. Sì, allora... Lo avete detto, insomma, su questo siamo con Nordio invece. Esatto, su questo noi in realtà siamo d'accordo con Nordio, cioè le intercettazioni assolutamente sono uno strumento molto utile e va mantenuto, però devono essere limitate, o meglio, devono essere utilizzate correttamente. Ad esempio anche il fatto che le intercettazioni poi vengano distribuite, finiscano sui giornali e le persone subiscono anche un'onta, magari anche se non sono collegate strettamente al caso, non è una cosa positiva. Poi vedendo anche l'intervista della Zaccariotto, anche a livello umano, quando si percepisce un calvario che una persona ha dovuto subire per poi venire anche scagionata, assolta dalle accuse, come si fa a dire questa cosa va bene e bisogna lasciarla così? Bisogna assolutamente per me intervenire e come ho detto prima siamo assolutamente d'accordo col ministro Nordio su questa cosa. Villanova, anche la Lega un po' ha frenato un po' Nordio, è così o non è così? Insomma, si è detto attenzione però a quello che si dice, insomma, una cosa sono le intercettazioni di un certo tipo, l'abuso va bene, combattere l'abuso, però insomma è sembrato forse a molti fuori luogo, diceva Tocchetto che Nordio appunto non è un politico e quindi parla apertis verbis, quelli accenni sui PM, anche sui PM antimafia, proprio nei giorni successivi alla cattura di Messina Denaro sono sembrati un po' fuori luogo. Nordio manca secondo lei di un po' di come dire, esperienza politica? Forse anche questo uno delle lacune per quale spesso finisce come dire, nel mirino. Sappiamo il Fatto Quotidiano ha aperto addirittura una raccolta firme, 100.000 firme per cacciare Nordio. Lo stesso Nordio, diceva il Foglio 2 giorni fa, avrebbe detto ad alcuni suoi confidenti: se non va bene, se non vengo accettato posso anche andarmene, e questo in riferimento anche allo stesso governo. Villanova cosa dice? Era pazienza di Giove. Io mi immagino allora contro Bonafede quante centinaia di milioni di firme andavano raccolte per mandarlo via, perché allora se raccogliamo le firme per mandare via un PM, un ex PM come Nordio, un procuratore come Nordio, con un'esperienza come la sua, che ha fatto indagini, se non sbaglio, anche contro le Brigate Rosse o comunque in situazioni veramente complesse, cioè veramente questa raccolta firma del Fatto Quotidiano fa veramente ridere, è assolutamente ridicola. Io ho massima stima di Nordio, anche perché lo conosco personalmente e penso che si stia muovendo nel giusto ambito, dopodiché immagino che fare il ministro sia un po' diverso che fare il procuratore, ci siano dinamiche anche dal punto di vista comunicativo non semplicissime. La vera questione secondo me è che le intercettazioni sono uno strumento. Allora, se questo strumento è utile per aiutare le indagini, questo è assolutamente da garantire, è uno strumento da garantire affinché ci sia la disponibilità. Se le intercettazioni servono per finire sui giornali e per dopo infangare una persona, un avversario politico, questa è tutt'altra storia. E allora lì bisognerebbe intervenire, perché abbiamo visto recentemente, anche proprio nelle ultime settimane, intercettazioni riportate dall'inizio alla fine di una conversazione telefonica tra due persone non indagate, che sono finite sui giornali e hanno generato una bagarre politica. Io non credo che questo sia qualcosa che in uno Stato civile possa continuare ad esistere, anzi io credo sia un obbrobrio dal punto di vista del diritto. Cioè io credo che la Costituzione vada a garantire il fatto che la comunicazione tra due persone possa rimanere riservata a meno che non ci siano margini di reato o comunque elementi di reato o comunque rientrino all'interno di un'indagine. Sinceramente quello che vediamo da tanti anni è qualcosa che secondo me va fermato. Anche le vostre reti insomma hanno subito qualche tempo fa delle pubblicazioni di intercettazioni sicuramente in maniera poco chiara, poco corretta. Quindi sinceramente io credo che mettere un freno a quella che è la pubblicazione sui giornali
come aveva fatto a suo tempo, mi sembra il governo Renzi, però vediamo che non ha raggiunto al 100% l'obiettivo. Ma credo sia comunque una questione di civiltà fare in modo che non ci siano pubblicazioni integrali di intercettazioni di discorsi privati da due persone. Cioè, la domanda che però si fa, diciamo, l'uomo comune, e che posso farmela anch'io: c'è bisogno di una riforma per questo? Basterebbe il buonsenso, basterebbe l'accortezza? È questo che uno si chiede. C'è davvero bisogno di una riforma per evitare che certe cose poi escano in qualche modo? In un paese come l'Italia questa è una domanda abbastanza pericolosa, cioè dire se basta il buonsenso, perché se bastasse il buonsenso il Veneto sarebbe già autonomo da qualche decennio. Torna sull'autonomia, Milano. Sì. In realtà è logico che basterebbe il buonsenso, però visto che purtroppo non ne siamo così tanto forniti in questo paese, a questo punto è giusto che ci sia una riforma che in qualche modo va a tutelare quella che è la vita privata o le conversazioni private di cittadini, soprattutto se non indagati. Io credo che questo sia alla base del diritto, poi non so, magari Antonella che è un avvocato sicuramente saprà dirlo meglio di me, però qui non credo che ci dovrebbero essere distinzioni dal punto di vista dell'appartenenza politica, cioè se una persona non è indagata perché si deve trovare con le proprie conversazioni private sul giornale, cioè questo sinceramente è qualcosa che non riesco a capire. A chi non piace questa cosa dice che è un bavaglio alla stampa. Se posso dire una cosa, però io sono entrata diciamo così, nei tribunali e ancora adesso ovviamente li vedo, ma non facendo più penale, ma all'inizio quando bisogna fare la pratica li vediamo, cioè fuori dalle stanze del PM c'erano i giornalisti che giustamente facevano il loro lavoro, sta anche nel pubblico ministero o in qualche funzionario di non dare la notizia, perché dopo viene pubblicata, perché giustamente i giornalisti fanno il loro lavoro, ma anche questa emittente ha subito una gogna proprio per certe intercettazioni. Però se il pubblico ministero sta zitto, e guardate che Nordio era uno che non parlava mai, e anche qualche funzionario sta zitto, queste cose non escono sui giornali. Allora il Foglio, tante altre situazioni, il Fatto Quotidiano non avrebbero da pubblicare, o lo stesso Giletti che mi fa terrore quando vedo la sua trasmissione che mette proprio intere conversazioni estrapolate. Ecco, quello non succede se ci sono pubblici ministeri e altri che non parlano, non passano notizie, facendo giustamente perdere tempo ai giornalisti che purtroppo stanno lì fuori ore e ore. Peraltro perdonate, però anche i medici vengono a conoscenza di informazioni riservatissime o comunque vale la stessa roba, certo. abbiamo il segreto professionale che però tanti non lo utilizzano. Diciamo che la cosa è più labile, anche perché come dire, poi ci sono i giornalisti che fanno il loro lavoro, che seguono la cronaca giudiziaria, che non possono stare all'oscuro di tutto quello che accade, nel senso che poi fanno il loro mestiere, ci sono delle notizie che ovviamente sono notizie, quindi è difficile, è un confine difficile. Chiaramente però un conto sono le notizie, un conto poi è... Un conto è riportare la conversazione mettendo una persona a 2 punti, aperte virgolette. Poi peraltro la conversazione l'importanza l'importanza di una notizia e il suo peso sta anche ovviamente anche nei giornalisti, ovviamente capire anche quanto sia una notizia che può andare o può non andare, può non uscire. Cosa dice Bau? No, assolutamente, concordo, io non sono un avvocato né esperto di diritto, quindi mi fido di quello che ha detto Antonella, però concordo comunque che ci voglia una buona dose di buonsenso da parte dei giornalisti stessi anche nell'applicare quello di cui vengono a conoscenza, su cui mi limiterei a questo. Va ovviamente visto caso per caso, ovviamente, sì, esatto. Questo lo posso dire anche da parte della categoria. Allora, facciamo una velocissima pausa pubblicitaria, poi torniamo a parlare di stretta politica. Rieccoci in diretta, l'ultima mezz'ora. Allora, approfitto del fatto che lei è fresca arrivata dall'Assemblea cittadina del PD per raccontarci un po' come sta andando. Prima però, visto che parliamo del PD, le faccio vedere un minuto di Enrico Letta, ieri insieme ai candidati per le primarie, che ecco esattamente il contributo 1 di Enrico Letta. Ha detto la parola chiave, insomma, per il futuro, per chiunque sia il futuro segretario del Partito Democratico. Sentitelo. Questo veramente è forse il lascito più importante che io vorrei che fosse chiaro qui, di cambiare una cosa fondamentale, che è la cosa che per me è stata la cosa più complicata da vivere in tutti questi mesi, in particolare negli ultimi.
il segretario del Partito Democratico o la segretaria del Partito Democratico, del nuovo Partito Democratico, non può passare l'intera giornata a mettere tutte le sue energie nella composizione di equilibri interni e poi alla fine della giornata pensare con le energie residue psicologiche e fisiche che ha che cosa dire agli italiani, perché così non può funzionare. E poi ha detto così siamo condannati. Allora, è utopia oppure secondo lei uno dei 4 tra Bonaccini, Schlein, De Micheli e Cooperlo riuscirà a portare questa unità di intenti? Allora, è sicuramente un monito, diciamo. Certo che Enrico Letta ha avuto veramente un travaglio molto pesante perché l'hanno preso da Parigi e si è trovato in mezzo a una gran confusione. E credo abbia avuto veramente un periodo di segreteria molto molto difficile. Però noi siamo al 15%. E eravamo al 21 e avevamo anche voglia di arrivare al 24-25. Abbiamo capito la lezione, credo che sia stata molto chiara. Questi 4 candidati sono molto agguerriti, ma anche, secondo me, hanno capito che non devono scontrarsi troppi. Lo stesso Bonaccini ha detto se perderà io lavorerò con i 3 e vale anche per la Elly Schlein e lo stesso Cooperlo e la Paola De Micheli, per cui noi il 26 andiamo alle primarie, in questi giorni stiamo raccogliendo le firme, domani si chiuderanno la presentazione delle firme e ci auguriamo tutti, ma come comunità del PD, io vengo da un'assemblea di Trevigiana dove è stato presentato il candidato sindaco Denardi e in quell'assemblea dove si è parlato anche di Partito Democratico, essendo l'assemblea del Partito Democratico, si è proprio chiesto basta litigi, andiamo avanti perché è necessario, e lo dimostrano anche i casi Nordio, che ci sia una forte opposizione nel Parlamento e la forte opposizione si può avere solo con una guida. Una volta che uno dei 4 vincerà bisognerà che gli altri si uniformino e anche i relativi iscritti e si va avanti con una voce sola, altrimenti diventa un disastro e il Partito Democratico rischia veramente di implodere, ma noi siamo fiduciosi che non sia così perché la base sta lavorando affinché non ci siano questi contrasti. Vincerà il migliore dei 4. Denardi, cosa vi ha detto? Allora, Denardi è stato molto carico, molto propositivo, ha presentato la sua idea della città, una città sicuramente abbastanza visionaria, una città che vuole avere 3-4 obiettivi fondamentali che sono la pedonalizzazione del centro storico, la questione della casa. Noi a Treviso abbiamo seri problemi sulla casa perché il centro storico è praticamente vuoto ma a disposizione di pochi perché le case sono molto costose sia dal punto di vista dell'acquisto che dell'affitto e soprattutto abbiamo anche tutta la questione delle case popolari che è un problema veramente molto importante per la nostra città, per cui il problema della casa, il problema ex aequo del trasporto pubblico. A Treviso gli autobus alle 8 di sera non ci sono più e bisogna trovare una soluzione anche per un trasporto pubblico efficiente e moderno e poi la questione ambientale che credo sia tra i 4 temi quella più importante. Lui ci mette molta carica e il Partito Democratico sarà al suo fianco. Lui ha chiesto anche un aiuto a noi consiglieri comunali per poterlo, come dire, aiutare anche in questa legislatura dove noi abbiamo fatto delle battaglie molto importanti contro questa amministrazione, quindi Mario Conte, e non diamo nulla per scontato ma siamo molto carichi e puntiamo al ballottaggio e a vincere sulla città. Ecco, i dubbi che c'erano stati quando ancora era un candidato in pectore sono sciolti definitivamente? Sì. La scarsa conoscenza della persona? Allora, ci siamo tutti... Che consigli gli avete dato? Allora, ci siamo tutti impegnati perché lui sia presente e sia presente proprio fisicamente in città. Gli abbiamo anche dato un consiglio che noi abbiamo dei temi forti e questi temi dovranno essere il suo cavallo di battaglia e il nostro cavallo di battaglia. Non ci interessa dire no Conte, no Conte, no Conte, noi guardiamo avanti e portiamo avanti questi 3 temi. Sicuramente uno di questi, appunto, la pedonalizzazione del centro storico, è una cosa che era nella voce di Mario Conte ma che non ha realizzato e noi puntiamo a realizzarla, per cui saranno i temi, gli obiettivi. E Denardi si è sentito anche, per lui ha detto è stata un'assemblea molto importante perché si è sentito proprio accolto molto bene e anche protetto nella campagna elettorale che è già iniziata da qualche giorno, ma ormai insomma da oggi è al via, diciamo così, per le elezioni di maggio.
Pau, stiamo aspettando invece il nome del candidato per il terzo polo. Sì, esatto. Allora, intanto mi lasci dire che mi piacciono molto le parole di Antonella sull'auspicio di una campagna che sia all'insegna dei temi e della anche correttezza personale tra i candidati, quindi accolgo con molto piacere questo invito e lo porteremo anche noi del terzo polo. E sul candidato del terzo polo io posso dire che ieri con Azione abbiamo fatto il direttivo in città e abbiamo delineato un profilo di una persona che per noi potrebbe essere un ottimo candidato sindaco, quindi una persona giovane con competenza amministrativa ma anche con competenza professionale e una figura che rappresenti anche ovviamente i valori del terzo polo. Questo profilo sembra quasi un identikit e infatti come direttivo abbiamo caldeggiato e sostenuto e espresso la nostra preferenza per Nicolò Rocco. Nicolò Rocco che oltre le cose che ho già detto, quindi è un ragazzo giovane, è un ragazzo che ha competenze amministrative, consigliere di 10 anni ed è anche un professionista, è stato anche capace di portare in città eventi come TEDx, che quindi eventi trasversali che raccogliessero tutti i giovani eccetera, e noi crediamo che sia un grande candidato. Questo come Azione, il 25 ci sarà un passaggio con Italia Viva, quindi Italia Viva avrà una propria assemblea e sono sicuro che anche loro potranno portare una preferenza come l'abbiamo fatto noi per Nicolò Rocco e quindi successivamente Nicolò andrà a sciogliere le proprie riserve. Quindi lo diamo quasi, è ufficioso o non ufficiale? Esatto, diciamo così. Bene, Villanova. Cosa dice? Beh, che Mario Conte sia in pista lo sappiamo già, insomma, però ecco, ha visto anche un po' in questi giorni non sono mancate le scintille a distanza tra Denardi e Conte? Sì, non conosco Denardi e quindi non posso fare dei commenti. Ovviamente ha bisogno di finire un po' sui giornali, quindi l'unico modo è attaccare Conte. Guarda, io credo che Mario sia stato per questo mandato un grande sindaco di Treviso e i risultati che ha portato siano sotto gli occhi di tutti i trevigiani e non solo dei trevigiani, cioè delle persone che abitano in città, ma di tutta la provincia e anche di tutta la regione, perché Treviso è decollata grazie a quella che è stata l'attività di Mario dal punto di vista dell'attrattività, del turismo, cioè sono state fatte grandi cose dal punto di vista culturale. Veramente io credo abbia amministrato bene a prescindere dall'appartenenza del partito e credo che meriti assolutamente di fare il secondo mandato, meriti di farlo con un grande riconoscimento dal punto di vista elettorale e su questo bisogna assolutamente concentrarsi perché sarà comunque una battaglia dura. Io credo che vada affrontata con il massimo rispetto nei confronti proprio della competizione elettorale, nei confronti degli avversari, non dando nulla per scontato, ma impegnandosi come siamo abituati pancia a terra per portare a casa un grande risultato dal punto di vista dei numeri e su questo immagino che ci sarà veramente un grande supporto da parte di tutto il nostro partito, ma non solo, penso anche dal punto di vista degli esponenti civici o di chi non si riconosce sotto diciamo, una bandiera precisa. Penso che comunque la parte più diciamo, impegnata della città sappia dare una mano sicuramente a Mario, che è stato, come dicevo prima, un grande sindaco. Senta, veniamo in Casa Lega, si attende il congresso a Treviso, il commissario Boff un paio di giorni fa ci ha detto auspico che si faccia nelle prime 2 settimane di febbraio, si pensava a fine gennaio, è slittato ancora. Dice Boff per questioni organizzative, insomma è la provincia con il maggior numero di militanti, ci sono anche 4 candidati, cosa dice? Perché è slittato ancora, insomma. Sì, è slittato, io spero si faccia il prima possibile, anche perché ormai abbiamo sentito, la campagna elettorale per il capoluogo è già iniziata, inizierà a breve anche nei comuni più piccoli. Quindi c'è bisogno di avere un segretario eletto, lo stiamo chiedendo da tanto tempo e quindi penso sia necessario arrivare all'elezione il prima possibile. Spero che veramente la convocazione arrivi a breve, perché sennò il rischio di dover far slittare tutto dopo le elezioni amministrative, ma sarebbe veramente troppo tardi. 4 candidati, troppi secondo lei, oppure il seme del sale della democrazia?
Oddio, 4 candidati non sono pochi sicuramente, io li conosco ovviamente tutti quanti, sono tutte delle brave persone, sicuramente delle persone che ci tengono molto al partito. Sarebbe bene secondo me comunque arrivare ad avere un confronto tra un numero minore di candidati, però averne 4 sicuramente fa toccare con mano quanto sia la voglia di prendere in mano di nuovo questo partito, di farlo correre. Ci sono delle persone che sicuramente hanno grande esperienza nei più svariati campi, abbiamo ex parlamentari, ex consiglieri regionali, abbiamo comunque persone di primissimo piano e sicuramente sapranno dare quello che è il loro punto di vista. Adesso non ci resta che votare ed eleggere questo segretario finalmente, aggiungo. Certo. Posso fare una battuta a Villanova, che insomma è un amico. No, mi fa ridere perché quando ho letto ieri sui giornali che c'era addirittura un'autoconvocazione in un centro sociale, ho detto: vuoi vedere che la Lega viene con noi? E in realtà ho visto che la Fantuzzo fa questa cosa, però mi ha fatto molto sorridere, ma lo dico amichevolmente a Villanova, che insomma è una persona con la quale mi trovo molto bene ed è un bravissimo consigliere. Il 30 Comunque, di gennaio. mi ha fatto molto ridere. Il 30 di gennaio c'è questo confronto che però pare non vedrà tutti e 4 in pista, è così? Cosa ci dice? Ho letto anch'io dai giornali questa mattina delle defezioni. Poi io immagino che se il confronto avviene con l'obiettivo di far migliorare il partito, di far ridecollare e ripartire quella che è un'azione amministrativa, diciamo più che altro forse politica, che negli ultimi mesi, negli ultimi anni è andata un po' rallentando. Se questo è l'obiettivo di tutti e 4, e non ho dubbi su questo, io penso che il confronto possa solo far bene, possa far solo bene anche ai militanti che dopo anni dove causa Covid, causa diversi problemi, non si sono potuti ritrovare, il fatto di potersi ritrovare, discutere di politica, discutere di obiettivi e soprattutto di identità faccia bene. Quindi sinceramente non vedo niente di male nei confronti, poi logico che spetta ai vari candidati gestire la propria agenda, dire sì o no, questo è fuori discussione, però sinceramente non ci vedo niente di male. È d'accordo con Vallardi, che era l'ex senatore Vallardi, Giampaolo, che era ospite un paio di settimane fa qui proprio da noi, che ha detto, insomma, a me piacerebbe chiunque vinca che si rimettano un po' al centro i temi nostri, le nostre battaglie. Ovviamente c'è l'autonomia, ma non solo. A me lo dice. È una domanda retorica. Tutti i giorni per l'autonomia. No, guardi, io credo che il nostro partito, la Lega, in particolare la Lega Veneta, ha senso di esistere solo ed unicamente se porta avanti i temi identitari. Cioè non dobbiamo scimmiottare quelli che sono altri partiti, noi dobbiamo portare avanti i temi del territorio, rappresentare quelli che sono i problemi delle famiglie, delle imprese, del Veneto, del nostro territorio, portare avanti quelle che sono le istanze degli amministratori locali di tutti i colori e far battaglie che siano veramente di territorio. Secondo me questa deve essere la Lega Veneta, deve essere la Lega anche a livello nazionale, cioè portare avanti la voce del territorio, perché molto spesso sono delle voci che non vengono ascoltate e non arrivano a Roma. È brutto da dire, ma Roma è stata ed è ancora tutt'oggi purtroppo molto distante dal Veneto e noi come partito possiamo essere quello che è un collegamento anche ogni tanto rompendo le scatole a Roma, come facciamo ampiamente, ma dobbiamo fare forse secondo me anche un pochino di più e farci sentire, perché il nostro obiettivo deve essere rappresentare il Veneto e i veneti. Ecco, abbiamo parlato prima, visto che allora torniamo, chiudiamo il cerchio con l'autonomia, ne ha parlato ovviamente Villanova prima, volevo sentire anche voi su questo, insomma, il voto per i 100 giorni di questo governo, non ho ancora chiesto il suo voto al governo Meloni, glielo chiedo adesso. C'è anche il tema dell'autonomia che vede il PD ovviamente con un grande dibattito, in Veneto su un percorso avviato, in altre regioni no. Allora, se devo dare il voto al governo, per quel che mi riguarda, io do un voto negativo perché molte cose non sono state fatte, non sono fatte e non mi piace neanche l'approccio sulla giustizia che sta dando Nordio, il quale secondo me poteva prenderla veramente in modo molto diverso, conoscendo lui tra l'altro dall'interno i problemi della giustizia. È ovvio che se dovessi essere un elettore di centrodestra darei un voto molto alto, perché sta rispondendo ai propri bisogni, cioè flat tax e tante cose, anche sulle intercettazioni se la stanno giocando molto bene. Sul discorso dell'autonomia, sulle quali io sposo Bonaccini,
Bonaccini è stato uno dei primi a parlarne e la sta anche portando avanti in maniera molto seria con un rapporto Stato e Regioni che forse noi ci siamo un po' persi perché abbiamo molto puntato sul referendum, però è abbastanza evidente che non è che abbiano tanta voglia di farlo, cioè la Meloni, Fratelli d'Italia e Forza Italia sono molto freddi. Anche una parte, come dire, della Lega non è proprio così convinta della riforma Calderoli. Mi sembra quasi che questo sia l'ennesimo passo per isolare lo stesso Zaia, che di questo ne fa una propria bandiera. Noi peraltro in Consiglio regionale con i nostri consiglieri e il segretario regionale Martella avevamo portato già ad ottobre le famose 7 materie, perché anche lo stesso Bitonci dice che forse 23 materie sono tante e quindi io vedo una gran confusione. Quindi sull'autonomia io sono molto portata a credere che non la faranno così facilmente, la stanno sbandierando molto, entro il 2023 la faranno. Lo stesso Salvini ha chiuso la campagna elettorale il 23 settembre a Treviso dicendo l'autonomia sarà il primo argomento del primo Consiglio dei Ministri. Siamo a gennaio, ancora non c'è nulla, c'è una riforma molto discussa anche da loro, noi invece siamo contrarissimi a quella di Calderoli. Fra poco la faccio replicare, Villanova. Baù. Sì, come non concordare, assolutamente l'autonomia è una cosa che come Veneto in primis io voglio, l'ho votata, la vogliamo, l'aspettiamo da anni però ho paura che così non sarà, perché a parte i grossi slogan propagandistici che abbiamo ricevuto finora, al primo Consiglio dei Ministri non l'abbiamo vista. Tra l'altro aggiungo che se la Lega insieme con Forza Italia e il Movimento 5 Stelle non avesse fatto cadere il governo Draghi, l'allora ministra Maria Stella Gelmini, che è vice segretaria di Azione, che era ministra per le autonomie regionali, stavano facendo un processo per arrivare entro fine dell'anno all'autonomia. Quindi se non fosse caduto il governo, probabilmente noi a quest'ora Veneto saremmo già autonomi. Caduto il governo, nuovo governo, speriamo che riescano a mettersi d'accordo Forza Italia, Fratelli d'Italia e Lega e riescono effettivamente a portarci questa autonomia che da tanto attendiamo. Questo me lo auguro. Villanova, oggi è una giornata di porte sfondate per le... Villanova, c'è ancora? Alberto! Ci sono. Ecco, cioè, l'ho detto lei prima, insomma, no? Però faccio chiudere a lei questo giro, però sono porte sfondate. Allora, posso dire, io ho qualche dubbio che con il governo Draghi avremmo portato a casa l'autonomia, che saremmo stati già autonomi adesso, permettetemi, ma ormai ne ho viste talmente tante, ne ho sentite talmente tante sull'autonomia che sono un po' scettico, forse sarà un limite. Allora, io voglio dire una cosa, il garante dell'accordo di programma si chiama Meloni, Giorgia Meloni. Lei ha dichiarato di essere il garante. Allora, fino adesso, in 100 giorni nessuno si sarebbe aspettato che sarebbe arrivata l'autonomia al Veneto, diciamocelo chiaramente. Però da adesso in poi ci devono essere dei passi avanti. E allora, prima voi chiedevate il voto, io ovviamente non do un voto perché fino adesso non è stato fatto ancora praticamente niente sull'autonomia. Voglio vedere cosa succederà in quest'anno. Posso dire che se arriveranno altre dichiarazioni da parte di alcuni ministri, come quella che aveva fatto Tajani 10 giorni fa, oppure Musumeci, tra l'altro Musumeci ex governatore della regione più autonoma in Italia, cioè della Sicilia, dove abbiamo visto alcuni sprechetti proprio piccoli in questi anni, abbiamo visto qualche soldino buttato via, ecco, oppure se arriveranno altre iniziative come Salva Sicilia, per spalmare i debiti di questa regione super autonoma, invece di 3 anni su 10 anni, liberando per la Sicilia appunto centinaia di milioni di euro di spesa libera e spese correnti. Ecco, sicuramente se arriveranno ancora queste cose, io come tanti altri colleghi della Lega non staremo zitti. Su questo non lo sono stato fino adesso, non lo sarò neanche dopo. Il Premier Meloni è la garante di questo accordo, fino adesso non si è espressa su quello che è il progetto di legge di Calderoli. Io voglio sperare che, come è stato annunciato nei scorsi giorni, arriveranno a breve, nel giro di qualche settimana, l'approvazione in Consiglio dei Ministri e li vedremo effettivamente a carte scoperte quale sarà l'impostazione di questo governo. Fino ad allora io voglio essere fiducioso che verranno rispettati gli impegni che sono stati presi, attenzione, non nei confronti della Lega Nord,
o della Lega o della Liga Veneta, nei confronti del popolo veneto. Ricordiamoci, perché quelli che sono i nostri azionisti sono il popolo, sono i cittadini veneti, quindi il popolo veneto. È stato preso un impegno con loro e il risultato elettorale è dovuto anche a questo impegno, e voglio sperare che i veneti non vengano presi ancora in giro. Staremo a vedere. Allora grazie ai nostri ospiti, grazie a Alberto Villanova, grazie a Antonella Tocchetto che ci ha raccontato proprio notizie fresche dal PD, e grazie anche a Omar Maun che ci ha detto insomma noi puntiamo su Rocco e insomma scioglierà poi le riserve nei prossimi giorni. Buona domenica anche a voi, e noi continuiamo la nostra programmazione. Come sempre ci vediamo alle 19:30 come ogni domenica con il telegiornale di Treviso. Arrivederci. Tremonti, attrezzature e materiale per saldatura professionale a Montebelluna. Bentrovati al meteo. Alta pressione con condizioni stabili, poi la settimana inizierà all'insegna del brutto tempo. Domenica 22 gennaio intanto ci sarà il sole. Vediamo insieme il dettaglio. Sul Veneto tempo buono, sarà asciutto e non sono previste piogge. Cielo a tratti coperto con nuvolosità irregolare alternata a schiarite. Venti moderati nord-orientali in pianura. Sulle Dolomiti permane un marcato pericolo di valanghe. Clima freddo con temperature minime sotto zero ovunque, massime tra i 3 e i 5 gradi. Spostiamoci ora sul Friuli Venezia Giulia. Anche qui cielo variabile o nuvoloso in alcuni momenti, ma con ampie parentesi soleggiate. Bora sostenuta anche forte a Trieste. Temperature minime tra -1 e 3 gradi, massime sui 4-7 gradi all'incirca. Infine spostiamoci sul Trentino Alto Adige, dove sarà asciutto con un'alternanza di sole e di annuvolamenti. Temperature minime anche in questo caso sotto zero, massime sui 2-3 gradi. Dal meteo è tutto, vi auguro un buon proseguimento in nostra compagnia. Tremonti, attrezzature e materiale per saldatura professionale a Montebelluna.